Volevo farti vedere il cielo, guarda che cielo. E ci sono ancora le montagne rosa, cioè lilla purple, guarda che misteri. È proprio bello. Cioè questa parte di case no. La vedo molto, no, industrializzata, come si può dire, civilizzata, anche se civilizzata è un termine un po' ambiguo, no? Perché per civilizzata si intende la civilizzazione, ossia il raggiungimento di un qualcosa che vada bene per la società, ok? E me insomma tutti sti pai a vista, fitti, rai così eccetera, ferro, case con ringhiere di alluminio, serramenti di alluminio, ma non è che piaccia tanto, insomma un po' come anche la mia casa vecchia, sono un po' quei risultati degli anni 70-80 insomma, dove si è rovinato poi il senso dell'estetica e pertanto della civiltà. Cioè non che la civiltà sia estetica, ma anche l'estetica è parte della civiltà. Mamma mia che mezza minchiata questi rubinetti, devi sempre schiacciare il bottone e tu devi star fuori, metti c'è la pioggia, la neve, il vento, il freddo, tu devi star fuori perché ogni minuto si spegne e tu devi rischiacciare perché ricarichi. Dove abito oggi? In bordo della strada. No, andiamo a vedere per gli oscuranti. Mi palpi tipo robe del tuning, ma non voglio fare il pullman del tuning. No, niente, che peccato, non fanno più quella parte lì, diciamo, cioè non hanno neanche più i fornitori eccetera, fanno solo auto e moto interni. Guarda che se ne impresa farsi fare al giorno d'oggi un oscurante e che pago, cioè non che voglio gratis, che discorsi. Eppure io caro le 2 anni che sono senza oscurante. Ancora shopping perché ho detto prima che è stato e l'Inps e ciucce tutto, aspetta che spendo qualcosa anche per me. Allora ho preso questo legno con questi angolari in plastica per fare gli interni dei cassetti, il legno è leggerissimo, idem anche gli angolari, che non pesa nulla. L'ho provata, mi sembra una figata. Questo avvolgigomma è solo 11 metri e mezzo, però io pensionerei le mie 2 gomme e metterei questo. C'è anche la manopola che lo avvolgi, è una figata, quindi zero, non occupa spazio, soprattutto non sporca e poi è molto più leggero delle 2 gomme messe assieme. Tenete conto tutte le mie robette come influencer, esatto. E poi ho fatto un po' cernita anche di padelle, siccome una si stava un po' rovinando, quella da pasta era vecchia e pesante, roba sì, in acciaio robusto, roba da una volta, ok? Ovviamente non butto via nulla, metto nella casa vecchia, che discorsi. Al posto di quelle 2 padelle ne ho presa una sola, così questa mi farà sia da padella che da cosa, quella per fare la pasta asciutta, l'acqua della pasta. Questa qui è per i sughetti, questa qui nuova, e quella grande, la lagostina, diciamo alla fine è praticamente solo per le pizze, o meglio per farmi da forno, perché ha quel coperchio che mi serve molto per scongelare o per fare certe cose. Partiamo. Ups, sono le 10:30 e vedi, a seguire i propri istinti e non ascoltare ciò che ti dice la società in merito a ciò che dovresti desiderare, no? Scusa il discorso un po' contorto, ma noi siamo abituati a mezzogiorno e quindi a livello inconscio noi siamo abituati anche a pensare che la fame ci viene a mezzogiorno e mezzo. E in questo momento, diciamo, di rincoglionimento, perché avevo troppe cose in testa e niente, ho dimenticato questo condizionamento e la mia pancia aveva fame e quindi automaticamente ho già pronta la pasta asciutta. Attenzione, tu mi dirai, beh, cosa c'entra sta roba, cosa serve, non riesco a capire l'utilità. Allora, per quanto riguarda il pranzo, assolutamente no, o meglio, secondo me, non sono un dietologo, non sono un medico, ma secondo me, dalla mia ignoranza, io direi che bisogna mangiare quando si ha fame, non quando è orario. Dopo dicono che bisogna tenere delle abitudini eccetera, per me sono minchiate. Io digiunerei quando non ho fame, mangerei quando ho fame, dopo per carità, ripeto, sbaglio. Ma il succo era darti un esempio pratico di come noi automaticamente ci comportiamo, facciamo certe cose e pensiamo di desiderare certe cose, quando in realtà la verità, ciò che noi realmente desideriamo, è tutt'altro. Ah sì, mi sono anche preso 2 tovagliette di cotone, guarda che bella, proprio come piace a me.
una cosa semplice, piacevole e soprattutto anche in pandan con ciò che la circonda, no? Ho preso due uguali, così quando una è a lavare ho l'altra. Cotone. E a proposito del pandan, guarda, perfino il pane ho preso in pandan, tutto in pandan. Pranzo gourmet da ricchi. Non ho mai capito perché i ricchi devono essere necessariamente scemi, cioè devono andare in quei posti dove gli portano il piatto enorme, tanto così di cibo, e lo pagano come una cena completa. Io questo non l'ho mai capito, così come non ho mai capito perché i ricchi devono vivere in quelle case orribili quando potrebbero permettersi cazzo dei villoni, dei castelli, delle baite bellissime. Invece no, loro seguono tutte queste mode del futurismo, con ste porte oscene, ste finestre oscene, ste case che sembrano scatole di scarpe. Non riesco a capire. Comunque non era gourmet. Ho cercato comunque, per non sentirmi povero, di ingrumarla più al centro possibile. Pausa fatturazione. Tradotto: pausa mantenimento dello Stato. Mi faccio i divisori, adesso me li sto limando un po' con la carta vetrata, li ho fatti apposta qualche millimetro in più perché dopo sai quando li tagliano gli lasciano le sbavature eccetera, così me li sono fatti ben sagomati con la carta vetrata. E adesso pensavo di fargli degli angolari qua e qua in modo tale da infilarli, cioè da non fissarli, semplicemente infilarli, creargli dei binari con queste cose qui, perché che razza di idea, che così quando devi pulire o togliere il tappettino sotto puoi farlo senza problemi, perché semplicemente li sfili verso l'alto. Eh sì, guarda che genialata, magari ti può essere d'utile, di ispirazione. Allora, innanzitutto non devono toccare terra questi angolari di plastica, altrimenti poi non puoi più rimuovere questa cosa qui, non puoi più pulire. Dopodiché li ho fissati alla parete del cassetto, che quindi è più spessa. Qui non ci vanno viti e neanche qua, cioè vanno solo fissati alla parete in modo tale che vedi questo qui dopo adesso è abbastanza ciucciato, devo ancora sagomarlo un po' con la carta vetrata, comunque vedi lo puoi sfilare, lo puoi semplicemente sfilare e rimettere. Ho finito, ovviamente adesso pulisco che discorsi e volevo fartelo vedere come è venuto fuori. Vedi questo binarietto è anche bianco, quindi non lo vedi, cioè non lo vedi, è abbastanza in pandan, le viti le ho volute prendere nere, eccolo qua, e qua gli infili la sbarra divisoria. Zero pesa, tanta resa. Sì, per dire che non pesa, è veramente aria, questo è proprio compensato, ma è aria pura, e gli angolari sono di plastica. E calla, perfetto. I tappetini sono ancora provvisori, devo cambiarli, devo trovarne di marroni. Buon dai, continuo perché se filmo ogni passo che faccio non finisco più. No, niente, mi sposto a Valvasone perché qua a Spilimbergo, nonostante gli abbia sganzato quasi un centone l'alferramenta, vogliono farti pagare l'area camper. Questo non è molto turistico, quindi ciappo e vado a Valvasone. Così mi mangio a pizza. Da Marzia praticamente l'Estasiora è simpaticissima, veramente, e proprio persone squisitissime. Tu prendi, fai dall'area camper per entrare dentro al borgo, trovi subito una pizza al taglio kebab non ne ho mai visti, però l'è scritto fuori. Hanno la coda fuori che aspettano di prendersi la pizza, e quando c'è coda fuori chiediti il perché. Ah sì, aspetta, fermi tutti, dammi soddisfazione. Il primo cassetto è rimasto sempre quello perché c'era già il strafante, ok? Il secondo, guarda che figata, i piatti ci stanno al millimetro, quindi no, la roba non si sposta più. E qua tutto il ciarpame, come si chiama, tutti gli utensili. Qua guarda che figata, tutta un'altra roba. Adesso vado da Dio a prendere i vasetti, sale, pepe, cioè tutto resta ordinato, la roba della colazione, le spezie, vabbè, questa faceva parte della colazione ma non c'è stata, quindi l'ho messa di qua. Tanta roba, cioè per me è tanta roba, ragazzi, per me è tanta roba, in realtà magari sono monate. Anche qua vedi, qua resta tutto bloccato, questo è ok, qua manca un po' di roba, metterò un altro contenitore, sono stracontento. E anche qua, cioè basta poco che le robe che di solito si mescolavano adesso stanno tutte perfettamente in ordine. Ecco, ho risolto anche il buco. Praticamente qui adesso è quasi tutto vuoto, no? Belli i bicchieri, questi aspetta, dentro, perché vedo da scampare. E qua sotto è vuoto, però vabbè, non bisogna riempire di peso le parti alte, quindi va bene così. Metterò niente, poca birra che dopo un'assistenza alle 21. Vedi, io quando posso, siccome appunto il mio lavoro mi piace, non vedo perché dovrei dire di no, quando posso, ripeto, a certe assistenze tipo di sera. È una cosa per il cliente comoda, soprattutto avere un
tecnico, un qualcuno che ti risponde sempre, subito, a qualsiasi ora, che c'è sempre quando serve, hai capito? E ti porta clienti, ti porta fama, hai capito? Dopo, per carità, non voglio insegnare il lavoro a nessuno, però, ripeto, se si imparasse a gestire un po' meglio il tempo, si avrebbe poi di conseguenza più tempo libero. E niente, da cosa impara a fare il purè in bustina, so tutto un purè. De spar per il CP che non deve chiedere mai, dica il CP, che non deve chiedere mai di andare fuori a pissare perché se pissa addosso, che tipo che controlla da sua base. Allora, sì, ok, non giudicatemi, non ho mai avuto infanti e neanche non ne ho mai voluti, ma tu CP cosa dici? Ma sì, dai, mi par bene, povero CP, e d'altronde è così, è così CP, è così, se la vi? Dai CP, vieni, perché cioè, non vuole saltare quel mega burrone. Allora qui c'è la discesa, eccola qua, cara, il CP, com'è andata la prova a pannolone? Allora, dai, vieni, no, lì è basso poi, in teoria non ho sporcato, era solo un po' sporco dietro, ma non è che ha fatto i bisogni, vero CP? Però vabbè, insomma, noi continueremo a metterne uno al giorno e adesso basta. Guarda che ficonata questa nuova cosa. Beh, avanza ancora metri, 11 metri, solo che ho il problema, adesso mi sta sbicando da dove? Da qua? Sì, perché manca la guarnizioncina dentro di questo qua. Vabbè, insomma, fa 2 gozzette e sta caricando a cannone, sembra, sì, quindi forse gli arriva l'acqua più lenta, non riesco a capire come mai con l'altra gomma sputava tutto fuori mentre con questa no, però perde da qua. Vabbè, ho degli O-ring nella casa vecchia, glielo cambio. E io ce l'ho qui. Guarda che rassa dei parcheggi in retro. Sì, ormai vivo qua, vivo fuori dalla lavanderia con tutto quello che mi sporca sto camion, Dio caro. Guarda che rassa dei parcheggi in retro. Punti interni, il GPL questa settimana che faceva molto freddo siamo andati sotto zero e c'era vento eccetera eccetera eccetera, che quindi crea dispersione termica, mi è costato 2,90 € al giorno, quindi ovviamente con riscaldamento sempre acceso H24. Giustamente, siccome dopo una vita ho comprato gli spruzzini in terzi cristalli, adesso vanno, sono solo a regolare, cioè no comment. No, mi arriva uno col sorrisino da cazzo, con la faccia da culo, mi fa attento alla macchina a non strisciarla perché è mia. Veramente tutti uno peggio dell'altro. Io ho detto, ma ti pare vado a strisciare il mio camper sulla tua macchina di merda? Cioè, ma che discorsi stai facendo? Gli ho fatto. Il bello è che per fortuna c'era anche un suo cliente davanti che era arrivato in quel momento, quindi almeno si è fatto anche la figura di merda. Oggi assistenze e mandarini, sì, bravo, non ti scampa proprio niente. Pensa che nei miei film mentali c'ero io che chiacchieravo con Galimberti e gli spiegavo che avevo questa memoria un po' del cazzo, che in teoria saprei miliardi di cose, però non mi vengono a mente. Faccio a volte anche la figura dell'ignorante, no? Ho letto centinaia e centinaia di libri, però manco mi ricordo i titoli di tanti. E mi ricordo però che in questo film mentale dissi proprio questa frase, che io non leggo per sapere, o meglio per avere i dati, queste informazioni prettamente tecniche, no? Date, nomi, luoghi, ma per pensare, esatto, per riuscire a sviluppare nel mio cervello nuove formule di pensiero. Oh, guarda, finalmente Alessia ha deciso di diventare un po' femminile. Allora, intanto 200 manovre per fare il parcheggio e dopodiché guarda, a prima botta. Ah, là, ora sì che è una vera donna. Ta-na-na-na-na, ta-na-na-na-na. Forte. Non l'ho capito però. Ci pippolita, proprio è andata, è qua che fa l'infinito avanti in drio, ci avrà fatto tipo 40 km, porca miseria. Un'ora dopo, poretta, sì, mi hanno detto che ha un livello di demenza abbastanza avanzato, però giustamente siamo a un'età veramente record qua, ragazzi.
Vabbè, povero cane. Buongiorno CP. Sembra che col pannolino ci siamo salvati. Aspetta CP, vogliamo dire una cosa però, Attenzione che è molto importante. Allora, la media di vita di un CP è sui 10, massimo 12 anni, dicono, no? Però, veramente lo sto dicendo col massimo rispetto, io li sento tutti che vanno ad 8, ok? E cazzo, lei ne ha 16. 8 per 2 è 16. Cioè, 2 CP in uno, ragazzi, qua, digli, Emi, porco zio, cioè abbiamo fatto il giro completo. Mi dispiace che non si cagano più coi gatti, perché potevate fargli un po' di compagnia, Emi. Invece si stanca, ti credo che hai fatto 200 km ieri in tondo e sono andato con Alessia a mangiare la pizza. E ho detto, va, non faceva freddo, ho detto la lasciamo un po' fuori col capottino. Porco cane. La cui abbiamo detto il gatto le ha rubato la cuccia, abbiamo guardato le telecamere, no, il gatto era nella sua cuccia, ho detto avrà rabaltato la cuccia, invece no, la cuccia era al suo posto, proprio lei aveva voglia di fare la maratona, vero Gioia, cara? E quando fa il sorriso mi fa impazzire, questa cosa l'ha imparata tipo 4 anni fa. Sono certi cani e per imitazione ti tirano la bocca perché sanno che è il nostro sorriso, no? Altri poeti magari non sono tanti capaci e ti mostrano i denti, però la loro intenzione sarebbe quella di sorridere. Ma veramente io non capisco perché nei motorhome devono mettere tutta la cosa da barra da morto attorno ai letti basculanti. Cioè togli tutto, tanto ci sono le tendine, o quelle lì scorrevoli, o gli oscuranti esterni, cioè i 3 tipi di protezioni. E guarda, così, altro che finestra magica, guarda che roba, porca miseria. Appena inizia l'inverno dagli una controllatina alla pressione delle gomme, perché con lo sbalzo di temperatura ovviamente scendono e non di poco. E gomme intendo i pneumatici. Non ho mai capita perché le femmine devono metterci tipo 10 volte più tempo rispetto a quello che ci mettono gli uomini per fare la stessa identica cosa. E poi anche si incazzano se glielo dici. Io questa non l'ho mai capita. Perché dopo anche le osservo e dico, ma perché? Cioè, vedi, tu sta là, i tontona avanti, in rio, i verze cassè. Sai, deve prendere un giubbotto e uscire, che dobbiamo entrare un attimo in un negozio a prendersi delle scarpe, vedi tu? E femmine è così, guarda, e gira e fa il giro tondo. Una volta ogni 2 anni l'outlet può anche starci. Aspetta, no, te CP, io e l'Alessia. Allora, volevamo un attimo raffigurare quel famoso plurale maiestatis che esiste in tutti gli uffici, soprattutto negli uffici commerciali, no? E quando si dice facciamo, soprattutto il paron, facciamo, puliamo, organizziamo, eccetera, in realtà sta a far solchetti. No, noi no. Io e Alessia ora chiudiamo le patatine, vai. Chiudiamo. Però come si fa? Ci vuole un'altra persona qua che fa lavora di più Alessia. Ecco qua. Ecco, questo significa chiudere. Chiudiamo le patatine. Grazie CP, vamo ancora a finire di cenare, comunque va bene, grazie. Porco zio. The record machine. I knew he must have been about 17. He was strong.